Ogni uomo uccide ciò che ama, questo da ognuno sia udito. Alcuni lo fanno con uno sguardo amaro, alcuni con linguaggio forbito, il codardo lo fa con un bacio, con la spada lo fa l'ardito. Alcuni da giovani uccidono l'amore, altri quando sono anziani. Lo soffocano alcuni con la lussuria, altri con l'oro nelle mani. I più pietosi usano il coltello perché i morti siano freddi l'indomani. Chi ama poco, chi troppo a lungo, chi vende, chi gli fa onore, chi compie il gesto con tante lacrime, chi senza dolore. Perché ogni uomo uccide ciò che ama, ma non finisce sempre al creatore. Muori, muori, Lavinia, e la tua vergogna con te. Non tutti vengono condannati per aver ucciso l'amore. C'è un uomo, un giovane detenuto, che invece sarà impiccato per questo. A lui e a tutti quelli come lui, Oscar Wilde dedica la ballata del carcere di Reading. La ballata del carcere di Reading è tutto un inno di pietà, ma per l'essere umano, non per sé. Lui parla di altri, parla di un altro, parla dei prigionieri, parla di un condannato a morte, non dice quello che ha fatto, l'orrore della pena di morte. Nel 1895 Oscar Wilde, il gaudente, il denti, il raffinato esteta, viene condannato a 2 anni di carcere per sodomia. In prigione assiste all'esecuzione di un uomo colpevole di aver ucciso la propria moglie per gelosia. Così, tienilo! Dall'esperienza del carcere e da quell'episodio nasce la ballata del carcere di Reading. È sdegnato per quello che ha visto, è sdegnato per come l'uomo è capace di trattare l'uomo. È un ex ottimista che ha toccato il male, vuole denunciarlo, ma non per sé. Columbine do grow in my garden, about to buy all me. Le azioni più vili, simili ad erbe avvelenate, vigoreggiano nell'atmosfera del carcere. Là dentro si sciupa soltanto ciò che è buono nell'uomo. Ogni angusta cella che noi abitiamo è un'infetta cupa latrina, è il fetido soffio della morte vivente, soffoca ogni abbaino sbarrato. In my perfume backyard, there is endless talk about those. Chi si accosta a questa opera si accosta con una forma mentale completamente diversa, si aspetta tutt'altro da Wilde, magari ha letto in gioventù il ritratto di Dorian Gray oppure ha letto i drammi teatrali. Disse la famosa frase: hanno messo solo il talento nelle mie opere, ma il genio l'ho messo nella mia vita, disse più o meno. Il Wilde della ballata del carcere di Reading non è più l'anticonformista, il provocatore, il cultore della bellezza e delle lettere del ritratto di Dorian Gray, ma un uomo passato al setaccio dal dolore. Della sua visione della vita non resta che l'essenziale. There were 3 men came out of the west. Nel carcere di Reading i detenuti sono accomunati dallo stesso dolore. Oscar Wilde soffre insieme a loro e si chiede se sia giusto che l'omicidio venga ripagato con un altro omicidio, che il sangue debba chiamare altro sangue. Queste non sono leggi cristiane, afferma nella ballata. Queste leggi non conoscono il perdono. Wilde ebbe questa avventura spaventosa, soprattutto per noi moderni. Lui si sentiva ovviamente un colpevole, ma non veramente, e per noi sembra terribile come fu trattato. Lui fu praticamente condannato a morte. 2 anni di carcere duro per un uomo come lui significava una condanna a morte, era una condanna durissima. La ballata è un inno alla pietà. Una pietà sconosciuta agli uomini, ma percepita da chi vive il dramma del carcere o del patibolo. È la pietà del Cristo,
l'unica secondo Wilde che giunge fino al cuore umano, che si spezza nella cella o nel cortile di un carcere. Diventa un Cristo compagno di sofferenza, e forse a questo punto di vista si può dire che più che testamento spirituale è la dimostrazione di un processo di maturazione compiuta dell'artista verso la vita. Beati coloro i cui cuori si spezzano e guadagnano la pace del perdono. Altrimenti come potrebbe l'uomo purificare l'anima dal peccato? Dove dunque, se non in un cuore infranto, potrebbe entrare il Cristo Signore? L'uomo dalla gola rossa e gonfia, dagli occhi puri e assorti, aspetta le mani sante che trasportarono il ladro in paradiso, perché il Signore non disprezza un cuore infranto e contrito.